Ciao a tutti e bentornati in cucina. Oggi vediamo come utilizzare al meglio uno dei frutti in questo periodo a novembre, il kaki, che dà il meglio di sé in modo davvero spettacolare. Vediamo insieme come si realizza passo passo il budino di kaki con la ganache di cioccolato fondente. Vediamo gli ingredienti che ci occorrono. Io utilizzo 4 kaki di quelli tradizionali, quelli classici per intenderci, e che siano particolarmente maturi. Poi ho bisogno di 30 g di cacao in polvere, 250 ml di panna fresca, un po' di gocce di cioccolato, 60 g di zucchero, quello di canna che andrò poi a tritare, la nocciola tritata, la granella di nocciola, 100 g di cacao extra fondente, siamo al 99%, un cucchiaio di vaniglia, io utilizzo questo qui, la pasta, l'estratto di vaniglia in pasta, ed infine la colla di pesce per addensare il tutto, e ne utilizzo 5 g. Come sempre vi invito a iscrivervi al canale, a lasciare un like e a condividere il video con i vostri cari. Andiamo a vedere subito i procedimenti, ma prima vi lascio alla sigla! La prima cosa che faccio è andare a recuperare la polpa interna del kaki, quindi lo taglio a metà, in questa maniera, recupero, in questo modo andiamo ad eliminare la parte che non ci serve, e poi attraverso un cucchiaio, ma si può fare anche tranquillamente con le mani perché è super morbido, andiamo a recuperare la polpa e la andiamo a mettere in un contenitore come questo qua. Allora io utilizzo un cucchiaio per non sporcarmi completamente, però viene abbastanza facile. E facciamo soprattutto attenzione a non buttarla via questa pelle, perché qui è contenuto la maggior parte delle vitamine. Comunque questa qua va lavata e la potete mangiare tranquillamente, non la buttate via perché è utilissima. Andiamo adesso a triturare lo zucchero di canna in modo da averlo più fine possibile e non percepirlo all'interno del budino. Aggiungo lo zucchero di canna, guardate come è venuto fuori in polvere all'interno del composto. Allora, parliamoci chiaro, qualcuno potrebbe dire: ma come, metti lo zucchero dentro i kaki che contiene già tantissimo fruttosio? Ebbene, io ho provato, ho visto spesso fare questo dolce soltanto con 2 ingredienti, no? La polvere di cacao e il kaki, però assaggiandolo ti accorgi che c'è qualcosa che manca. Provate a farlo così, io l'ho sperimentato, e poi mi dite se ne vale la pena o no. Vado a inserire anche un cucchiaino di vaniglia, di quella in pasta, e la polvere di cacao, i 30 g di cacao. Do una leggera mescolata e vado a frullarlo col mini pimer. Importante è non creare bolle, quindi andremo dentro lateralmente. Inseriamo all'interno le gocce di cioccolato, prendiamo un contenitore con dentro dell'acqua molto fredda, anche da frigo, e andiamo a immergerci dentro la nostra colla di pesce e la lasciamo così per 10-15 minuti in immersione. Dopo 15 minuti vado a recuperare la colla di pesce, eccola qua, la vado a strizzare completamente, tiriamo via l'acqua, assorbe circa 5 volte il suo peso, quindi vado a inserirla in questa bacinella a parte, e questa bacinella adesso io vado a inserirla dentro il microonde al minimo che abbiamo nel microonde, e lo facciamo andare fino a quando si scioglierà completamente, quindi per pochi istanti. Eccolo qua, si è sciolto completamente, l'ho fatto andare a 100 watt nel microonde per 10 secondi, 10-11 secondi. Ora lo vado a colare dentro il dolce e, facendo attenzione a non incorporare troppo aria, vado a mescolarlo per bene. Prendo uno stampino di quelli in siliconici classici e vado a riempire le formine, mettetene quanto ne volete, io arrivo fino in fondo. Ora questi se ne vanno in frigo fino a quando saranno completamente solidi. Spezzetto il cioccolato dentro un brick, non sto lì a guardare troppo le dimensioni perché tanto poi dovrà sciogliersi.
Verso 250 ml di panna in un contenitore, diciamo una casseruola, e la vado a mettere sul fuoco. Non lo portiamo in ebollizione, stiamo intorno ai 50 gradi, perfetto, spegniamo il tutto e andiamo a colare all'interno del brick la panna dentro il cioccolato. Lo lasciamo così qualche istante, giriamo un po'. Spesso ho visto fare la proporzione 100 g di cacao e 100 g di panna, però a mio avviso rimane troppo denso nell'utilizzo, quindi ho portato la panna fino a 250 ml su 100 g di cioccolato fondente. A questo punto vado dentro con il mini pimer, anche in questo caso di traverso per non fare le bolle. Inseriamo in un contenitore. Andiamo a mettere la pellicola a contatto e le andiamo a posizionare non in frigo, mi raccomando, ma in un posto, diciamo, dove ci sia una temperatura intorno ai 19 gradi, in modo da far riprendere poi la sua cristallizzazione. Una volta rappreso lo andiamo a sformare sopra un piattino, lo mettiamo su una graticola, così possiamo andare a colarci sopra il cioccolato che abbiamo preventivamente preparato, la ganache. Quindi lo ricopriamo tutto di ganache. Lo mettiamo in un piatto di portata. A parte ho preparato un po' di panna fresca, senza zucchero. E la volta di granella di nocciola. Ed eccola qua, la mia versione del budino di cachi con ganache di cioccolato. Cucchiaino, subito alla prova dell'assaggio. Eccoci qua, guardate dentro, prendo anche un po' di panna, vi faccio vedere bene com'è. Guardate qui come risulta all'interno, cremoso con tutta la sua panna, meraviglioso, è davvero un budino spettacolare. A fine pasto questo qui è davvero insuperabile. Spero come sempre che la ricetta vi sia piaciuta e vi sia venuta voglia di replicarla. Come sempre vi invito a iscrivervi al mio canale se non l'avete già fatto, a lasciare un like e a condividere il video con le persone a voi care, che per me è importantissimo. Vi saluto, vi abbraccio tutti, vi ringrazio e vi do appuntamento come sempre alla prossima videoricetta. Ciao a tutti dalla Crapa Pelata. Ciao belle gioie. Ciao. Mamma mia, budino al cachi. Io mi cachi tutto.